Orchissà Ombro! Marche! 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 ¡Mirados del ejército de Extremadura! ¡La isla no se rinde! Marche! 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 Sì, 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 sì. E facendo, facendo, dando grazie a questa dignità, debiamo facernos forti e luchare contro il invasore fino al ultimo alimento, fino alla ultima gota di sangue, fino al ultimo cartucho di polvo. Soldati, viva la real isla di Leone! Viva Cádiz! Viva España! Viva! Ricordate che il honore ci impone la obligazione di vencere! Viva! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.